partiti in vantaggio Silver Street davanti a Bridge Rambo, Spirit Nelson Dunaway e Fragore all'inizio della curva prosegue in vantaggio Silver Street davanti a Spirit Nelson con all'esterno Bridge Rambo, seguono Dunaway e Fragore poco prima dell'ingresso addirittura e prosegue in vantaggio Silver Street davanti a Spirit Nelson Bridge Rambo e Dunaway i cavalli entrano in dirittura con Silver Street in vantaggio davanti a Dunaway al suo esterno all'interno Spirit Nelson seguono Bridge Rambo e Fragore e in vantaggio Dunaway davanti a Silver Street Spirit Nelson Bridge Rambo e Fragore in vantaggio Dunaway davanti a Bridge Rambo Spirit Nelson e Silver Street a a a Grazie. Grazie.